Oh benvenuti a tutti quanti voi, buongiorno e soprattutto buona domenica, buon inizio d'estate, oggi domenica 21 di giugno, sono le 11.08, siamo in netto ritardo, motivo del ritardo, ovviamente come sapete non dipende da me, non dipende da me, purtroppo io sono puntualissimo, anzi ho una bella abitudine quella di arrivare qualche secondo, qualche minuto, qualche decimo di secondo prima, così almeno non faccio aspettare nessuno, però purtroppo dipendo, dipendo dal, non dal canale, dipendo anche da due persone che sinceramente sono, come dire, birichini, innanzitutto il franco l'americano l'aveva già detto ieri, quindi siamo tranquilli che tarderà, Raffaele, il mio caro Raffaele, il co-conduttore, mi viene meno in questo momento e quindi sarà un problema, come faccio per co-condurre questa nostra trasmissione? Allora aspettiamo che arrivino i due, come si dice, co-conduttore e cacantante. Allora, buona domenica ai nostri amici che sono al mare, alla spiaggia del Lido Colonna, buona domenica ai nostri amici che sono in montagna, che so, a Monte Sant'Angelo, Castel del Monte, Monte Grosso, un saluto anche a tutti i nostri amici che stanno guardando da casa, che non possono uscire, che sono, come dire, impossibilitati, un po' di compagnia, una bella oretta così di svago per farvi presente che il nostro disco show, canta show, radio show, tutto show, dal trio show. Siamo in diretta dallo studio show, infatti alle mie spalle potete notare siamo on air, abbiamo il nostro primo sponsor che guarda con noi, ciao Giuseppe Leone, Isabella, trai di tutto di più in via postumia al numero due, c'è un servizio a domicilio, c'è tutto quello che serve dell'intimo per uomo, donna, bambino, troverete anche quello che serve per il mare, visto che siamo in questo periodo estivo, datevi da fare, fate i vostri acquisti e soprattutto andate da Isabella. Ciao Giuseppe Leone che stai guardando la diretta, Isabella di tutto di più, uno dei nostri collaboratori ufficiali, come sempre presente anche Luz Smile, il nostro caro Domenico Ferreri con il suo appuntamento dedicato alla disinfestazione, sono seri professionisti, una società di servizi, se volete prendere appuntamento con Domenico Ferreri, che saluto anche Lisa, saluto tutto lo staff della Luz Smile, beh, insomma, questo periodo è necessario, quindi fatelo con grande piacere, lo faccio anch'io e soprattutto anche qui siamo, come dire, sanificati. In più, in più, attenzione, attenzione, c'è Delta Informatica, un posto fantastico dove poter aggiustare i vostri computer, i vostri tablet, una programmazione, insomma, se avete bisogno c'è Nico, c'è la nostra amica Linda che vi darà i consigli migliori in via Istria a Trani. E poi, attenzione, abbiamo il nostro amico Del Bacio Nero, ciao Claudio, ciao Simona, Bacio Nero a Trani in via delle Crociate, adesso c'è anche una struttura esterna per potersi, come dire, fermare per un buon caffè, un gelato, una qualsiasi cosa, quindi Bacio Nero a Trani e in via delle Crociate, le persone della Cresa e della Madonna del Pozzo, è giusto per farvi capire dove stiamo, in pieno centro, e poi abbiamo il nostro caro Franco Orlandino con il caffè Svevo, che è un caffè buono da bere e da gustare, lo trovate nei migliori bar, soprattutto nei migliori bar, c'è la Torre Fazione ad Andrea in zona PIP, in via della Costituzione e poi in via Pisani, sempre nella città di Andrea, trovate anche il punto vendita, quindi troverete Dora, troverete il nostro Franco Orlandino, insomma, troverete gente competente. Ma, ma, ma andiamo avanti, mettiamo un po' di musica, oggi un po' di dischi, un po' di canto, un po' di tutto, di notizie, commenti, se volete potete intervenire, ho pensato di iniziare con questo 45 giri, l'altro giorno ho fatto un disco show, oggi faremo disco show, canta show, radio show, tutto show e top import di Xash, visto che sono, come dire, orfano dei nostri co-conduttore e il nostro caro cacantante, ma cerco di alietarvi con questo grande successo, valla, ho preparato anche il nuovo supporto per i 45 giri, perché questo andava qui dentro, per poterlo poi ovviamente centrare, ecco qua, guardate, metto prima il supportino, ecco qua, 45 giri posizionato sul piatto numero 1, pronto per iniziare, sentite come gira, 45 giri, eccolo qua, un po' di anni 60 oggi per iniziare questa nuova stagione, buon ascolto, poi andremo con gli auguri, uè, Giovanni Fragasso, ciao Giovanni, eccolo qua, lo metto qua, una bellissima copertina, ecco qua, si vede meglio, sì, qua bene, perché, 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 la domenica mi lasci sempre, solo, ma, perché, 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 Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chiamati poco, poco. e il cacà e il cacà non c'è il cacà è il cacà va bene siamo in diretta indovinate chi è arrivato ciao Antonio Musico come va? tutto bene Antonio? è arrivato il co-conduttore co-co-co-co e faccio di tutto si sta vestendo è venuto nudo bravo ma tu stasera non pensarci più lasciando un regno a casa e vieni giù da l'ora che è in te ne chiamo se ne può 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 Sto preparando la sigla per introdurre il co-condu-toro. Giuseppe dalla Svizzera sta guardando, ciao Giuseppe, buongiorno anche a te, ben trovato, Antonio, ben trovati, senti un po'? Allora, oh whoa whoa, gabbiamo insieme, oh whoa whoa, gabbiamo insieme. La Svizzera è finta, non fermarti mai, le t-60 vallanti, allora, yeah, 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 approfattissima, gabbiamo insieme. forse voi non immaginereste mai come oggi si è bardato, si è vestito non lo so chi l'ha vestito, sono io però è un'idea del nostro franco l'americano e visto che ci sono approfitto magari facciamo una piccola prova musicale vediamo se riusciamo a farlo sentire quella musica senti che musica direttamente dai caraibi arriva rap eccolo qua eccolo qua eccolo qua buongiorno ma sei venuto vestito da pirata diciamo ovviamente quelli che sono collegati abbiamo messo questa sigla fanno abbassare un po' il volume se no c'è troppo casino se ho abbassato ho passato diciamo un molto periodo senza di voi ma che per caffello ma che ti piace capitano Jack Sparrow Jack Sparrow Jack Sparrow immaginati fai vedere fai vedere fai vedere c'è anche il caffello bello proprio c'è anche come si dice imbantello imbantello mi piace che è il lux lux se non sono così se non sono così noi non li vogliamo proprio va bene allora senti visto che ci siamo con questo tuo abbigliamento sei arrivato da Taranto ti hanno accompagnato con l'aereo con esempio con la barca no sempre che con l'aereo ah ma con la barca vestito così pirata e poi non ti hanno fatto l'occhio aprificato no come vai? li davogli e cazzo ciao fondità senti allora prima di tutto abbiamo molte persone che si sono collegate megan chi sono? Maurizio saluta ciao Maurizio aspetta che posso devo controllare anche chi oggi sta guardando la diretta così magari poi li lo salutiamo e gli facciamo cosa gradita sai cosa è fare cosa gradita? eh lo so facciamo un saluto a Maurizio ciao Maurizio Maurizio Tiberio è il figlio di Caterina Caterina Leucci ciao Caterina ciao Caterina un bacio un bacio un bacio come saluto tutti gli amici che stanno guardando la diretta in questo momento che sono diversi e saluto anche chi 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 in questo momento vedi sta scritto qua vedi Giuseppe Di Stasi aspetta la lambatina ah ok togli gli occhiali gli occhiali ah Giuseppe Di Stasi Di Stasi Giuseppe Di Stasi ciao ciao a tutti bagnanti e spiaggiorina e gestione gestione Maurizio buongiorno ragazzi buongiorno Maurizio guardate ok allora senti questi qua sono quelli che stanno guardando la diretta ma dobbiamo fare gli auguri gli auguri gli auguri gli puoi comprare ho preparato visto che ho messo il disco show oggi vedi che bello oggi mi sono portato avanti con il lavoro 45 giri mi spieghi che cos'è il 45 giri la differenza tra 33 e 45 giri eh spiega quello è allora fai vedere spiega dai allora questo è un 45 giri la differenza la differenza un disco è una parte e un disco è un altro sono sono diciamo due due però gira 45 giri a 45 e 33 gira 33 a 33 si chiama 33 giri però si può dire anche LP LP che significa LP il disco grande long plane long blend come? long blend long blend long blend ho preparato visto che dobbiamo fare gli auguri una canzone di Marcella Bella tanti auguri va bene ce l'ho pure vai fra tante canzoni guarda ho preparato oggi faremo tutta una sequenza di 45 giri è bello questo anni 60 eccolo qua era giusto per evidenziare diciamo il disco show io ce l'ho ma non ve ne frega niente che tu ce l'hai io lo sto facendo sentire questo ce l'ho è una competizione continua con questo cioè questo lo devi far sapere a tutti che ce l'ha ho capito che ce l'hai ce l'hai lo so ma è poco usato capito? andiamo avanti andiamo avanti andiamo avanti allora per fare tanti auguri prima mettiamo la canzone sentiamo un po' come suona questa canzone oh senti senti Marcella Bella tanti auguri e poi facciamo gli auguri a tutti questi amici preparatevi che stiamo per fare gli auguri buon compleanno a tutti voi e anche a chi preste giochi è San Luigi San Luigi San Luigi San Luigi niente o ma 7c e vediamo su te fami trovare lo suo disco ai braccii del pubblico ma sta trovando un altro disco senti che troviamo un disco italiano c'è il canzone di Tanti Dio e sta la storia avanti non è per te con il fiore non è per te la nascosta se non è per te e la mia vita tanto auguri a te chi non sa perché tanti auguri a te non è per me hanno e non so dove sei non è per te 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 salutiamo Luzio allora salutiamo Luzio Piumella con la canzone Tanti Auguri che vuole essere un festeggiare di buon compleanno beh adesso vi faccio fare gli auguri ovviamente dal nostro Raffaele Raffaele vai alla lettura mettiti qua buon compleanno Savio Baldassare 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 ieri ha preso una bottiglia di fai avanti fai auguri Alessandra Morano guarda lì e dice auguri auguri poi auguri a Francesca Francesca Pistillo auguri auguri poi Federica Cosmai brava auguri auguri poi Giuseppe Corce auguri Federica o Reino no Federica scusa Federica auguri è così è così poi Michele Demusso auguri a Michele Demusso poi Grazien Lopetuso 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 scusami all'altro non lo vogliamo si prova che si vai vai e poi auguri a Grazia no l'abbiamo detto Lopetuso Losangela Centrone auguri auguri aspetta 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 dobbiamo fare gli auguri visto che ieri la trasmissione potete andarla a vedere nel canta show con Frango l'Americano quando facevamo il promo c'era anche il compleanno di Antonio Gentino il mio figlioccio auguri Antonio tanti auguri a Tolino poi ancora auguri e buon anniversario a Francesca Pansini e ad Andrea insieme fanno l'anniversario e in più ovviamente il compleanno poi Francesco Fornelli Leo Musicco Dario Aglini Rossella De Laurettis Paolo Maggiulli Antonia Catino Francesca Colcetta Carbone Alessandro Campagnoli Michael Campese Alessia Donato Barbara Di Lugno Mariella Pellegrino Giacomina Calace Teddy Di Bari L'altro giorno è nel compleanno di Nietta di Lernia la signora Nietta vai a vedere chi è vai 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 alzalo alzalo è arrivato è arrivato l'autista ha parcheggiato l'aereo ha parcheggiato l'aereo e come si fa? c'è il tastino la vado c'è il tastino c'è il tastino la pippa questa ha paura pure di alzarsi dal letto ha paura che vuoi fare? nel frattempo visto che abbiamo fatto tanti auguri adesso io vi faccio ascoltare un 45 giri visto che siamo in piede estate iniziamo oggi con una rotonda sul mare di Fred Bongusto buona scoppa Antonio e Francesco auguri Francesco il nostro disco che suona ma tu non sei qui con me ti va a fare l'amore mio se sei triste così come me dimmi se chi ci separò e sempre anche a te se tu sei felice con me poi piaci è arrivato franco l'americano che ha dimenticato la spugnetta perché lui non è che c'ha la testa a pensare a lui c'ha la testa a pensare a quel pricoco connuto c'ha cinto c'ha cinto pacchetti vieni qua allora la spugnetta ce l'ho pulita vedi guarda ma questa qua gliene ho date due ma non so quando arriva l'altra e allora dai che vi metti il cappuccetto rossa a te c'è l'altra guarda c'è l'altra e qui con me che altro oh una rotonda sul mare la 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 vedo gli amici ballare allora gli auguri che abbiamo fatto ai nostri amici ma smettila di togliere di cacchi di tovagliore che si consumano inutilmente ma è possibile prendi ah beh chi sto tu no mettili là due euro dai mettili no che fai prestito due euro mettili devi sapere devi sapere caro mio utente che stai guardando ok per far vedere che sta facendo un dettaglio ha messo un fazzoletto che poi vedrete non serve a niente e una pallina che non serve a niente perché lui già già quelle due è come se non le avesse gli ha messo una terza ah c'è servo vabbè comunque 45 giri oddiammi già c'è c'è mancello fate un po' vedere se riesco a trovare allora Marcella Bella lo venghi a capertissimo oh Gianni Bella Gianni Bella attenzione ho trovato Gianni Bella non si può morire dentro canzone degli anni penso 80 no no 79 76 ancora di più si mette al centrino eccolo qua sentiamo questa qua senti un po' ma vedi che è qua tutto il centro che sta che ha perso? che ha perso? che ha perso? c'è le mutande di fuori pronto si vede le mutande a un po' ma vabbè allora c'è scappa dentro allora vabbè dì va bene tu tu bella e triste tu mi dici io ce l'ho, me lo devo tenere questo fa il co-conduttore ora devi vedere il cantante che altro campione abbiamo e meno male la tira è perché se non ci stavano noi li dovevamo inventare non è solo così, è meglio ho trovato un'altra canzone guarda dopo un anno non sta finire trovo? trovo più una canzone adesso adesso sceglie una canzone 45 giri 45 giri perché oggi avremo solo 45 giri ma vai trovo, trovo, trovo prendi, prendi, prendi attenzione adesso nel disco show metteremo una canzone che la dedico a Savino Di Leo perché lui quando fa le serate che si mette a cantare Savino Di Leo sai il come si chiama il il ciclone il ciclone ah no no il mio lorenzo no Savino Di Leo Savino Di Leo la dedico a lui perché lui canta spesso Tanz Bambolina sì sì e lui parla domani balla gioca bambolina gioca col mio amore balla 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 Saluto a Piero Cozzoli da Milano che sta guardando, ciao Piero, ciao Piero, vai a vedere che hai trovato, facciamo sentire un po' Tanz Bambolina Fate i baci, fate i baci, a chi? Ehi, sentite un po' qua eh, dai, come si chiama il cantante? Allora questo, come si chiama il cantante? L'abbiamo ascoltato, vai fammi vedere, Alberto Camerini E la canzone si intitola Tanz Bambolina Tanz Bambolina, hai capito? Tanz Bambolina Tanz Bambolina, hai capito? T'ho messo a Tarlecchino Attenzione, senti un po' questa canzone Questa si chiama... Corrato La canzone si intitola... Eeeh... Carletto Ehi Dio, chi sono? Carletto, Carletto, che sei buono Ma i due bischi, i due bischi, saluti i due bischi Oh Carletto Carletto non tirare la porta al gatto Carletto non giocare con il mio ritardo Carletto di qua Carletto di qua Questo non si dice Questo non si fa Carletto non picchiare la sorella Non chiudere la mamma nella cantina Carletto lo sai Che fai sempre guai E allora papà ti castigherà E' Dio che sono Carletto Adesso che abbiamo La onorevole presenza Del franco americano Fermiamo un po' il disco show Tu vatti a cercare qualche altro disco Così noi lo mettiamo Quando l'hai trovato E facciamo cacandare Però devi presentare E mi metto ai dischi Vittorio fuori piove Pure Ma stai anche un pochettino A cantare il cazzo di cacchio No Allora stai scaletta Un midley di successi Che ha a che fare Come tema La pioggia Piove Come pioveva Capito E allora E allora Franco l'americano Che cosa ha fatto Ha lanciato il tema Capito Ha lanciato il tema Il tema Il tema Non lo potete accompagnare Sto pernacchio Prima E non lo stava Prima Mi sono andato Mi ha detto No No Mi ha detto Si Parla lì Non mi si guarda In quel parco Mi ha detto Caccio fuori Io la macchina Non ce l'ha Non ce l'ha Andò C'è la mia figlia Si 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 A cantare A cantare A casa Sono la torna Sono la sederata Ma a te Non ce l'ha La macchina Io non ho detto La macchina Sono piccato Sono detto A mia figlia E allora La figlia E non è La figlia E non è La spada La spada Le va a non Fai vedere Questo fazione Chi te l'ha messo Franco l'americano Questa palla Bianca Una pallina Ma che serve A mia Da fembrue L'hai disimpetata Se mi disimpetata Da domani Da domani Da ieri Manca una palla Ha sostituito Alla sostituzione Perché Prendi il microfono No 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 Putscangelet Putscangelet Vediamo Vediamo chi era Scusa Noi facciamo Come genzella Ma la chiamiamo Ma la chiamiamo Dì che vuoi Ma sentiamo Che vuoi La mettiamo in viva voce La chiamiamo Come genzella Vieni Franco Vieni Vieni Allora Non c'è Che ti puoi No Ecco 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 Facciamo Facciamola Telefonata in diretta Pronto Pronto Come genzella Come genzella Chi sei Sono Sono Vittorio Cassinesi Allora Buongiorno Vittorio Senti come genzella C'è Raffaele Il pirata Dei caraibi Qua Jack Sparrow Che volevi Da Raffaele È Raffaele Un cacacazzo Ecco Allora È un tindire Ma hai detto In diretta T'ha visto Che cos'è Raffaele Che puoi passare Di qua Quando se li tira No Ma qua hai detto Che cos'è Raffaele È un Un cacacazzo Alleluia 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 Allora Ma che dopo Te lo mando Te lo mando A che ora Puoi passare Fino a che ora E poi C'è l'orario Io sto Sempre qua Va bene Senti Genzella Una domanda Una domanda Cos'hai preparato Oggi di buono A pranzo I cappelletti Che bracioli Ah Ho strascinato Con bracioli Allora Siamo Siamo tre persone Possiamo venire Tre Ok Qui Sei sempre aperta La porta Asadu Oggi siamo invitati Vediamo io Franco E Ciccolo Do Cacacazzo Va bene Ecco Brava Genzella Vai sulla pagina Di Vittorio Cassinesi DJ Vittorio Cassinesi Siamo in diretta Tutto quello che hai detto Adesso lo potrai riascoltare Ciao Ciao Buona domenica Grazie Buona estate Viva la pappa col pomodoro E' ok Ciao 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 Madonna Come genzella Il telefono lo siamo qua Non ti preoccupare Non succede Ha tessuto Stai stata Stai stata Allora Raffaele Raffaele Visto che ci siamo Abbiamo preparato Una base Lui canterà Piove Che piove Hai capito Lui Allora L'ho preparato La canzone Che fa Ciao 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 Dabbina La conosci? Sì Allora Prima che entra In Come dire In azione No Nello schermo qua Sì Ah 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 Appanziatissimo Prendi il microfono Dietro di testa Raffaele Che cosa devi fare Piero Vina mangiai per te Cacus Donana E balabà Allora Facciamo Seguimi eh Sì Metti il cappello Dietto Capitano Morgan Cos'è Nei Vengo Capitano Un mozzo Proprio Mozzato Allora DJ DJ Vittorio Cassinesi DJ Vittorio Cassinesi In diretta In diretta Da radio show Dallo studio show Dallo studio show Presenta Presenta Canta show Canta show Co conduce Co conduce Raffaele Madonna C'è stato dei brutti St'è stato forti Sto sordi Stanotte Non ho dormito Allora Cacacanta Frago l'americano Piove Canta Cacacanta Frago l'americano Spieghiamo Lui non è il cantante Lui è il cacantante Perché noi non siamo professionisti Cantanti Siamo divertimento Cantante Ci divertiamo a cantare Vai Cacacanta Ascolta Buon divertimento Cacacanta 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 Vatti Vatti Tu scegli e lui canta Vieni Franco Vieni Franco Vieni Cacacanta Questa ha iniziato Ciao Ciao bambina Un bacio ancora Ciao ciao bambina Un bacio ancora E poi per sempre Ti perderò Ti perderò Com'è una fiava Com'è una fiava L'amore passa L'amore passa C'era una volta C'era una volta Poi non c'è più Poi non c'è più Cos'è che trema Sul tuo visito E pioggia e pianto Cacacanta Vabbò Vieni Cos'è Sta guardando Piero Cotto Vorrei trovare Vorrei trovare Parole nuove Parole nuove Ma piove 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 Sul nostro amore Ehi A te Tu non la lascia Fa scegliere i dischi Devevo mettere i dischi Vabbè Vabbè Poi dove l'andai Se io metti i dischi E che lo dito E' vero E' vero Non c'è più Siamo diventati Tutta a posta Com'è una fiava Come L'amore passa L'amore passa C'era una volta Poi non c'è più Ciao ciao Bambina Non ti voglio dare Non posso dirti Rimani ancora Rimani ancora Vorrei trovare Vorrei trovare Parole nuove Parole nuove Ma piove piove Ma piove piove Sul nostro amore Balla Adesso stai ballare Fai vedere come stai ballare Il mambo Passo dentro Passo sinistro Eh Si può ballare anche in coppia Si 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 Sì si Noi balliamo solo in coppia Vai Faccia uno Due Un Ascilla di campagna Salutiamo gli amici che stanno guardando Da ovunque Questo è il disco show Mentre questo sta piccozzo Che canta E noi cantiamo C'era la volta Ci canta piove Poi non c'è più Poi non c'è più Ciao ciao Bambina Non ti voglio dare Non ti voglio dare Non posso dirti Non posso dirti Rimani ancora Rimani ancora Vorrei trovare Vorrei trovare Parole nuove Parole nuove Ma piove piove Ma piove piove Sul nostro amore Ehi Vorrei trovare Parole nuove Ma piove piove Sul nostro amore Stiamo in ruotaggio Stiamo in ruotaggio Ieri abbiamo fatto le omure A quelle persone Oggi Sul nostro amore Vai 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 Bravo Bravo Mi è piaciuta Mi è piaciuta questa introduzione Con piove Lascialo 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 Se vedi Sta a sudare Ma torci Ma fa senso Fare il prezzo Fare il prezzo Non il sinfettante Il disinfettante Tu come le caramelle Le caramelle sinfettanti Vabbè Allora Disco show Disco show Disco show Senti un po' Senti un po' Senti un po' Chi ha trovato Raffaele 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 Senti che bella cazzo Vai Senti La vogliamo sentire Attenzione Stassani Soca dance Intervallo Soca dance Vieni a me non aspettare Senti un po' Senti un po' Senti un po' E adesso attenzione che arriva il giocasciuto Vai Voi fatelo da casa perché lui non è che sa come deve fare Ciacchetto, Claudio Ciacchetto, Giocasciuto, Raffaele, dormire Dormire Sondare Autostop Stavuto Camminare Muotare Sciare Spry Macho Claxon Campana Ok Bacare Cappelli Saluti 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 Ciao Super Super Salute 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 Tom Dobbiamo presentare il cacandante Signori, questo è il disco show e poi C太 Show nel radio show il trio show E' tutto show Nel senso check 이것 Show show Domenica устрой devo ringraziare il mio amico Marco Ierobino che mi ha regalato questo disco perché giustamente io già ce ne avevo uno poi ne avevo un altro che mi ha detto questo faceva parte della storica radio che era del 1993 noi naturalmente ringraziamo anche lui faceva parte della radio era il telefonista poi l'ho inserito nella trasmissione ho visto che se non è così non lo possiamo inserire mentre sta cercando gli altri dischi adesso Raffaele fermati dobbiamo cacantare prendi il microfono cacca con due e io mi trovo dopo dopo prima cacacanta Franco noi abbiamo deciso e c'è uno sconvolgimento innanzitutto ringraziamo Isabel LuSmile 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 Delta Informatica Delta Informatica detto da me è meglio Bacio Nero Bacio Nero Cappesdevo Cappesdevo salutiamo anche quelli che vorranno collaborare con noi al disco show al canta show al radio show al top import mixage che è giusto che sia così sì nella pagina di G. Vittorio Cassini si trovate tutte queste informazioni oppure sul mio profilo o andate su YouTube che troverete anche tutti i video che oggi state vedendo beh adesso che dobbiamo cantare lì vai che Lady Sardegna presenta Franco l'americano vai ah non dobbia dai canta come pioveva vediamo come se l'acqua vai provino Lady Sardegna da radio show condotto da Vittorio Cassini con condotto da Capparele cacca canta Franco l'americano come pioveva però c'è il sole vabbè c'è il sole meno male tu vai a cercare i dischi vai Frank cacca canta cacca canta cacca canta vai e io pensavo ad un sogno lontano lontano a una stanzetta dell'ultimo piano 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 quando d'inverno al mio cuore si stringeva come pioveva come pioveva come pioveva c'eravamo tanto nati per un anno forse più c'eravamo poi lasciati non ricordo come fu ma una sera ci incontrammo per fatale combinazione perché insieme riparammo per la pioggia il nord portò e io pensavo ad un sogno lontano a una stanzetta di quest'ultimo piano piano quando d'inverno al mio cuore si stringeva come come pioveva come pioveva vai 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 domani pomeriggio piove domani piove e vabbè però io stavo a mano ma l'importante che oggi siamo a mano ma cantiamo questa canzone dei beans è degli anni inizio anni 80 credo più o meno era un periodo davvero bello in quell'anno che andava tantissimo questa musica e c'era molta musica italiana molta musica italiana ho notato questo la musica internazionale arrivò subito dopo vai quando d'inverno al mio cuore si stringeva come pioveva come pioveva come pioveva come pioveva domani pomeriggio alle ore si adesso qua dobbiamo accontentare mia suocera Concetta ciao Concetta vieni qua vieni a salutare doppia pensione a propos date qualcosa di più le pensione c'è il chat faccio e non c'è quattro c'è non c'è ma va a cambi che ci sono i cioti e i parassetti che si fregono da fit da fit ma insomma mettete la mano per la coscienza mettete la mano allora vieni qua Raffaele vieni qua mi ero spaventato vieni qua innanzitutto saluta la nonna Concetta ciao Concetta di qualcosa sta guardando come stai sta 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 stai bene sta sta bene di Udring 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 come hai che fa come hai tricche tricche Mariola tricche tricche Mariola no Lariola Lariola vuoi vedere come fa quella canzone tricche tricche eh sì ce l'ha ah ce l'ha però va beh senti tricca tricca saluta la nonna Concetta ciao Concetta tricche tricche vuoi che mezzogiorno buon pranzo ma da te mangi allora uno è mio e te lo mangio di chi c'è te vedi tricche tricche lariola tricche tricche lariola tricche tricche la mettiamo un po' la facciamo vai la mettiamo un po' questa la dedichiamo alla nonna Concetta che sta a casa che ci sta guardando come tutte le persone che ci guardano sta cucinando ma questo non è Tony Sant'Agata ma chi se ne prega che vogliamo Tony Sant'Agata sta cantando stassi una zappaccia che si balla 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 ehi tricche mariole tricche tricche lariola tricche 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 la femmina perla tricche sonetta raglia basta così basta così abbiamo salutato la nonna Concetta gli dedichiamo due canzoni Concetta ti dedichiamo due belle canzoni una è O sole mio perché a te piace tantissimo questa canzone la cantiamo insieme io e Frank io faccio la versione quella più difficile che è quella inglese anche se non so cantare l'inglese ma ci divertiamo con frango l'americano ciao con G cosa prepari oggi no perché oggi posso venire sopra a mangi no abbiamo l'appuntamento con G domani parla con con G perché Nicola sta dicendo mi sembra Dracula più che capitano non è capitano questo è capitano Morgan è capitano più capire più capire più capire è scritto per Morgan come quello la dei blu vertigo ehi vedi capire si tiene così lui se lo mette così capitan Morgan ha pagato questa marte eh sì ha pagato ha pagato ha pagato che ha pagato ma non ha pagato ci ha pagato con il bordeaux e chi ha pagato chi ha pagato non ha soldi non ha sembra febbraio no niente e ci ha pagato la caramella ma fai vedere che c'è stasca no c'ho un euro vedi sono un euro ma c'è ti cosi hai pagato la pagina ma la pagina si è pagata a me perché dici che non andai non ha Nicola scusami ma è così un euro metti il tasto lo rubano sono un po' bene vieni a parlare con il congetto vieni dedichiamo due canzoni una era O sole mio O sole mio il lavoro never mamma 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 l'ha voluto no no è lei che l'ha voluto per te ha detto fammela cadare ma tu l'hai detto a me si ma io ti ho detto vabbè vabbè congevete tu io cosa parli non si capisce e io che per l'italiano non si capisce e che per il trano non si capisce sai come hai boh ma devi appartare no sta bene ma tu quel bel credo che si fa mi trasforma si trasforma lui quando vende il caffè è un professionista serio se fai il primo piano sembra parla di questa canzone a dovete ti devi presentare promuovere vabbè ma ha presentato già il però cantiamo cantiamo prima presenta scusami Raffaele scusami Raffaele scusami Raffaele esclusivamente non da congetto due brani scusami esclusivamente da congetto ecco l'americano con Vittorio Cassinesi gestano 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 va bene va bene canta un sole mio canta un sole mio per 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 congetta bravo vai puoi asare allora distra ah vabbè vabbè mi dà suona suona ecco ssh si canta adesso si canta cerchi i dischi cerchi i dischi as all right all right all right baby all right who is it that now oxford it's no or never come hold me tight kiss me my darling kiss me my darling be mine tonight tomorrow will be too late it's no or never my love won't wait my friend when I feel so used with your style so captured outlaw my heart pascaton eh non l'ha capita ah salvia fresca sembra badè na festa sembra amaria doccia che stamo good night sister dad yes now or never come hold me tight oh sole mia kiss me my darling be mine tonight o sole tomorrow o sole mia we'll be too late stambrun da te yes now or never stambrun da te bravo just like a willow we call cry the ocean even last true love and sweet devotion your lips your lips excite me let your heart sing by me for who knows when we'll mitigate this way we'll be too late my heart oh sole it's not or never humilde oh sole mia yes stambrun da te oh sole tomorrow oh sole mia it's not or never stambrun da te stambrun da te stambrun da te stambrun da te it's not or never stambrun da te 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 c'è del tempo Nicola è difficile facemi meglio non scrivere stai cazzato perché giustamente ripeto questo vabbè cancelliamo questo commento perché va cancellato elimina il commento e so cazzato se si scrive puttanate le persone bisogna cancellare Franco Nicola cerca di commentare in modo pulito grazie allora conclusione di questa canzone vuole essere un brano per la nostra concetta il divisorio lo spiego per quelle poche persone che non vogliono comprendere che cosa c'è scritto il divisorio l'abbiamo eliminato anche perché a questo abbiamo fatto il tampone a quello abbiamo messo disinfettante cioè praticamente sono negativi negativi e non hanno mai contratto il coronavirus quindi se sei un pochettino più intelligente queste cose vedi utilizziamo questo prodotto aspetta fammi dare una botta a quello fai vedere che cosa c'è disinfettiamo e quindi siamo a posto noi ovviamente evitiamo grazie mamma mamma viene qua andare aspetta rispondo io come genzella aspetta un attimo come genzella scusa come genzella siamo sempre noi eh pronto? siamo sempre quelli dello studio show che vuoi? parlo con il dj raffi? no no che dj che significa questo dj che nemmeno sono un disco cosa passano c'è una sigaretta questa ma è il dj raffi? no no non c'è un dj raffi vieni qua vieni qua chi è? chi è? chi sei? chi sei? chi è? io sono pieno sono alto e sono fino e sono molto raffinato sono pieno sono alto e sono molto raffinato chi è? e vorrei parlare con mio cugino raffi e leggero ah cugino sei da posto a posto un train route un train route ok senti un attimo quello che c'è il train route che va facendo i traslocchi? bravissimo ah vuoi farti la pubblicità? sempre noi eh siamo in diretta vai io sono Piero sono Piero sono Piero sono Pierino alto e fino e sono molto raffinato vai fai la pubblicità abbiamo il tre ruote per smaleggiamenti di case sì ma dov'è mio cugino raffi? no Raffaele sta cercando i dischi adesso che dobbiamo fare disco show lo mettiamo in onda va bene? dj raffi raffi arrezzo dj non sa che significa dj non è dj non è quello è pensionato non è dj io sono il cugino Piero alto e Piero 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 vieni per fare lo strascinato ciao Piero vieni la trasmissione ci sentiamo dopo vedi la trasmissione contembriani contembriani che so vieni Frank vieni cantiamoci una bella canzone dedicata la canzone mamma dedicata a nonna concetta va bene un saluto ti saluto ti saluto vai Frank mamma son tanto felice come la canta lui perché mi torno da te la mia canzone ti dice è il più bel sogno per me mamma son tanto felice vive lontano perché mamma solo per te la mia canzone vola mamma sarai con me tu sarai più sola quanto ti voglio bene queste parole d'amore che ti sospira il mio cuore forse non si usano più mamma ma la canzone mia più bella sei tu sei tu la vita e per la vita non ti lascio mai più sento la mano tu è stanca cerco i miei ricciolito sento la voce che manca la minna nanna da allora oggi la testa tua bianca io voglio stringerti ancora mamma solo per te la mia canzone vola mamma sarai con me non sarai più sola mamma quanto ti voglio bene queste parole d'amore che ti sospira il mio cuore forse non si usano più mamma ma la canzone la più bella sei tu sei tu la vita e per la vita non ti lascio mai più è romantico la pistola la pistola la pistola la pistola mi piace la pistola Mamma, sarai con me, tu non sarai più sola Quanto ti voglio bene, queste parole d'amore Che ti sospira il mio cuore, forse non ti usano più Mamma, ma la canzone mia più bella sei tu Sei tu la vita, e per la vita non ti lascio mai più Mamma, mai più Madonna, povero Poglio Villa Ciao Congetta Congetta per te Congetta per te Congetta, adesso Raffaele vieni qua Vieni qua Raffaele Adesso Andorio Corrada Ciao Andorio Salute a tutti Facendo le autografi, Raffaele vieni qua Sì, grazie, grazie Adesso Adesso Togli Guardami Adesso Adesso Fatti l'occhiato Quando ha marcatrua Ma fatti vedere Vedetelo bene Vedetelo bene Guardate che tipo Mi sono operato un occhio E adesso Disco show Mi sono operato un occhio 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 Tra Raffaele bravo La Raffaele Qu chapula Va da la racia Vanilla Raffaele in Togli Di Ass tu parla, tu parla a te parla a te parla, tu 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 parla a te Sì qui con me, a Francesco 3x3, attenzione si farà un bravo po'. Se tu stai di fronte a me, io lo ballo insieme a te, e se un bacio volerà, che male fai. Ma chi fa però non fa, che figura che farà, di sicuro sembrerà un bacco. Sì, ma chi fa! Non riesco con Five рублей! Ello! Ello! E' impastito, è impastito Come E Come on Anni E' impastito E' impastito Basta così, basta! Si è scappurato? Ha detto Raffaele, metti la mascherina, metti la mascherina, ma no per l'aria, ma no per i denti, ma non venga a scredire! Scusa, ha detto Nicola, basta Nicola, non scrivere più perché... Ah, abbiamo capito tutto Nicola! Lo so, lo so già! Ma non è da peni, andate bene! Ma non è da peni, non è da peni! Oh, andate a capitania, andatelo da fare a Nicola, che è quello, rompe le scatole, che quello scrive! Perciò di Daniela, senti, ma ha detto che la mascherina la devi mettere, la devi mettere, la bocca per i denti, ma non per i denti! Questo spurt è un cammello! Ha preso il posto! Cammello! Allora, allora, allora! Cateri, cammello! Vada bambina, che già signorina sei! Scusa, scusi un attimo, scusi un attimo, la scaletta non è quella, io vado a bambino prima, e poi vado a bambino! Scusa, vieni qua! Vieni a leggere! Vieni! Ti hai sempre assattato! 12? E mezza! No, sono le 12 e quarto! Faccio un quarto! Faccio un quarto! Allora, Raffaele, mette la mascherina e mette la mascherina! Non parla! Ma per i denti! Ma per i denti! Non c'è da! Cos'è la mascherina? E' un'altra settimana! Posso dire quello che abbiamo ascoltato nel frattempo, così magari qualcuno dice che dischi avete messo? Abbiamo messo Eddie Grant, Gimme Up Joanna! Ripeti! Gimme Up Joanna! Fai un annuncio! Un po' conduttore! Ci stai a fare! E oggi è troppo imbazionato! Fai così vai! Ripeti! Quello che abbiamo ascoltato è di... Allora! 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 Ehi! Mita C'è lunga! Ah! C'è lunga! C'è lunga! Mita C'è lunga! Fai lì con me stesso! Vatti! Mi prendo! Vatti! Allora! Allora! Scusa! Mettiti là! Abbiamo ascoltato... Fai vedere la cosa! Abbiamo ascoltato Eddie Grant! Disco Show! Nel disco show! Abbiamo ascoltato Eddie Grant! Gimme Up Joanna! Gimme Up Joanna! Gimme Up Joanna! Giovanna! Vai a giocare! Ah è quello! Questo invece era... Abbiamo ascoltato! Però guardarla! Devi guardarla! La gente deve guardarla! Duistighe! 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 Che canta! Che canta! Kim! Kim te Cadillox! Cadillox! Va bene! Kim e Cadillax! Los Locals! E questo era... Porom Pompero! Porom Pompero! Porom Pompero! Perom Pompero! Va bene! Abbiamo ascoltato... Abbiamo ascoltato... Il baro del Qua Qua! Cantato da... Romina Pauga! La moglie di... Romina Pauga! Albano! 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 Dimmi il so! No! No! Questi si chiamano... Reggi bene! Gips! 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 Brotkrell! Brotkrell! Gipson Brothers! Il titolo era... Il titolo era questo! Vedi? Il titolo era questo! Kevin! Even! Paradiso! Vai avanti! Poi abbiamo finito con... Siate! No! Siate! Ehm... Dimmi il so! Dimmi il so Loving! Loving! Degli... Degli... Ob... Obstars! Va bene! Fai vedere la copertina! Vedi che è questa! 45 giri! Disco show! Madonna! Va bene! Al momento! Adesso... Canta show! Signore e signori! Canta show! Lo studio show! Radio show! Canta show! Sto tutta bagnando! Da sotto su! Ma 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 su! Raffaele co-conduci! Allora! Allora! Pfff! Pfff! Pufff! Pucati! Da radio show! Condotto dal vostro DJ Vittorio Cassinesi! Co-condotto da Raffaele! Cacacan! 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 Da Franco! L'americano! Ecco a voi! Io vagabondo! Io vagabondo! Io vagabondo! Io vagabondo! Io vagabondo! Se mi scordo! Dicò! Io vagabondo! Io vagabondo! Io vagabondo! Cacan! Io vagabondo! Prendi un micro! Io giorno crescerò! E nel cielo della vita volerò Ma, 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 non dico che ne sa Sembra giura non può essere l'età Una notte di settembre mi svegliai Il vento sulla terre Il vento sulla terre Sul mio corpo il calore delle stelle Sul mio corpo il calore delle stelle Chi sa dov'era casa mia Chi sa dov'era E quel bambino che giocava in un coltile Io Ragabondo che sono io Ragabondo che non sono altro Sotto in tasca non ne ho Ma la struma è rimasto io Sì, la strada è ancora là Dove? Un deserto mi sembrava la città Oh, ha letto bene Che stia scherzando Ma, ma, ma Un bimbo che ne sa Un bimbo che ne sa Sembra giura non può essere l'età Sembra giura non può essere l'età Ma poi Una notte di settembre me ne andai Il fuoco di un cammino Il fuoco di un cammino Oh, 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 oh Non è caldo come il sole del mattino Non è caldo come il sole del mattino Chissà dove era Casa mia Chissà, chissà, chissà E quel bambino che Giocava in un coltile Io Vagabondo Questa è te Casi tu Io Vagabondo Che non sono altro Vagabondo Sono in tasca Non ce ne sono Ma la struma è rimasto io Vagabondo Che sono io Vagabondo Che non sono altro Sono in tasca Non ne ho Ma la struma è rimasto io Ah beh c'è qualcosa dai c'è qualcosa Dai c'è qualcosa dai È rimasto è qualcosa Mettile Mettile salva da Arraio Sì grazie Senti adesso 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 Siamo Prima di finire la cantata La cantata nostra Oggi Come si ha Abbiamo un successo che Ovviamente va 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 Vatteniamoci su questo filone tranquillo Quando mi innamoro Ok Dicono che Questa Anna e Venti ce la cantava e il nostro Frank ce la canta da regalare Il chiodo nel cuore è che per questo non può palpitare E' innamorato eh! La mia ragazza sa che non è vero La mia ragazza sa che quando, quando mi innamoro Io do tutto il bene anche innamorato di me E non c'è nessuno che mi può cambiare, che mi può staccare da lei E non c'è nessuno che mi può cambiare, che mi può staccare da lei Mentre adesso cantiamo la sua canzone, velocizziamo la trasmissione Velocizziamo, velocizziamo Te piaciù? Napoli matrimoniale Dopo i confetti sono scinti i difetti Caro Raffaele, ma che ci vuoi fare? Sei riflettendo, sei bene portati Tutti sti nuai a rosti e va passati Ma chiamati e ti risperi E voglio la lucca Che non ti sto vivo a zero che chi so fare? E' piaciuta, e' piaciuta Fina di la gara gara Sta portati sulla tara sotto braccia insieme a me PuoiILLO Non te ne hai capito e stanchi Coraggio Un pei Unianore uscito bianco Ma che PROcity bravo Un pei Senti C'è un pei Un pei Un pei Non hai controllato bene prima di GENERAL E' LIBURY E' LIBURY Ma che sei mazzo, se dormi nel letto, in da poltrona tu dormi perché? Dice la notte, la sposa è più brutta, la capa è morta da barbari. La notte che ha portato, nemmeno io ci sta, e le bigliana brutte che è pesata. Ma vai, ne è piaciuta, ne è piaciuta, tirati in la gara gara, a portarsi sulla terra, sotto braccio insieme a me. Molta mega, più te stanchi, su coraggio, Raffaele! Raffaele, un amore, c'è un bianco, ma per chi dà lo pigliava, e ta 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 ta, Raffaele, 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 aspetta, Frank, non ti sforzare, non ti stancare, che oggi è la terra con il jersey. Lucio! E se non ci stanchi, non ti sforzare, che oggi è la terra con il jersey, non ti sforzo, ma per chi dà lo pigliava, ha portarti sulla terra, sotto braccio insieme a me. Molta mega, fritte e stanche, su coraggio, Raffaele, se un belone è uscito a bianco, ma per chi dà lo pigliava, se un belone è uscito a bianco, bravo carica, lo pigliava. A me mi piace, mi piace, mi piace, mi piace, mi piace, eh questa seta, questa la dedichiamo a chi c'ha? La pansella, la pansella, ma la pansella è un fiore, ma noi la prendiamo come panse rotto, eh? Ah, oggi il giorno caccia un fiore, tra l'albunio che c'è a te, stamattina il giorno caccia un fiore, ha mettuta la pansella, e perché ce l'hai mettuta se non sbaglio la mattina, per dire bella fata, che tu pensi sempre a me, che bella pansella che tieni, che bella pansella che hai, me la dai, me la dai, me la dai la tua pansella, Io le tengo un'altra in petto, e ne unisco tutte e due, panse, tu e pansella, mia, i ricordi del nostro amore. Ah, che bella pansella che tieni, che bella pansella, che bella pansella che hai, me la dai, me la dai, me la dai, me la dai la tua pansella, E le unisco tutto in petto, e le unisco tutte e due, panse due, panse mia, e le ricordi del nostro amore. Raffaele, fai la passeggiata, fai la passerella, ecco qua, signore e signori, Raffaele Omas, ci non so così, noi vogliamo. Questo giorno ha be' allenato, tanto caro io lo torno, quando si sarà mosciato, io lo conserverò. C'ha tre petali tesori, andando ognuno a un pensiero, sono petali a colori, uno giallo e due marroni. Che bella panse che tieni, che bella panse che hai, me la dai, me la dai, me la dai la tua panse. Io ne tengo un altro in petto e ne unisco tutte e due panse mie e panse tue. E ricordi del nostro amore. Vai, vai. Raffaele, fai la passerella, fai la passerella, vai che adesso avevo la frafralla. Tu sei come una frafralla. Svolazza il tuo gandello. Svolazza il tuo gandello. Puoi che appoghi sulla spalla. Con il petto e la panse. Io ti vendo mamma Luca, poi ti bacio sulla bocca, poi ti vedo tricchi tracco. Questo bacio lo do a te. Che bella panse che tieni, che bella panse che hai. Me la dai, me la dai, me la dai, me la dai la tua panse. Io ne tengo un altro in petto e ne unisco tutte e due panse tue panse mie. che panse tue panse tue panse tue panse tue panse tue. Che bella panse che hai, me la dai, me la dai, me la dai la panse. Me, me, disco show, disco show, vieni qua Raffaele. Scusa, puoi dati il microfono un attimino? Sono un attimo, sono un attimo, sono un attimo. Ti sei accorto che l'avevi spento? No. è acceso e ha detto che qualcuno dice Nicola dice frega non di sforzare che devi andare a fare i celsi e poi è possibile mettere un brano Alli Galli per Alessandro che dice la canta tutti i giorni e poi quando si avviano dal bar lui a Colonna poi dice arrivo con i dolori piedi al mal di Calli e lui canta l'Alli Galli aspetta che c'è altro grazie se possibile naturalmente, certo che è possibile Raffaele trova l'Alli Galli a ballare l'Alli Galli a ballare l'Alli Galli che mettiamo? Alli Galli in dieci alli Galli in dieci vabbè mettiamo alli Galli in dieci all'Alli Galli in dieci mettiamo quel di Eduardo Pianello va bene? sì sì va bene allora mettiamo per Alessandro dai per Alessandro vai vai se prima ero solo a ballare l'Alli Galli adesso siamo i due a ballare l'Alli Galli se prima ero i due a ballare l'Alli Galli adesso siamo i tre a ballare l'Alli Galli se prima ero i tre a ballare l'Alli Galli adesso siamo i quattro a ballare l'Alli Galli se prima ero i due a ballare l'Alli Galli adesso c'è un clip che ci suona un rito bello a ballare l'Alli Galli a ballare l'Alli Galli se prima ero i due a ballare l'Alli Galli adesso siamo i due a ballare l'Alli Galli se prima ero i due a ballare l'Alli Galli adesso siamo i due a ballare l'Alli Galli se prima ero i due a ballare l'Alli Galli ecco un altro clip che ci suona un rito bello allora siamo arrivati al termine di questa nostra puntata perché vedo che l'orario corre oggi abbiamo spaziato con il disco show con il cantashow con il tutto show tutto show permettetemi però una cosa vi devo ringraziare pubblicamente per avermi reso come dire la giornata felice Raffaele perché ovviamente con questo suo abbidiamento da Capitan non uncino Capitan Jack Sparrow Jack Sparrow della Pirata dei Caraidi oggi vedete c'è anche il cappellino cappellino ecco qua altri facciamoci una foto così sì fammi immagine fammi immagine fammi immagine fammi così vedi un po' più qua ok vai aspetta mi metto ecco vai fermi a posto a posto abbiamo fatto la foto ringraziamo il nostro Franco Orlandino in arte Frank Lamericano che ha cantato però dobbiamo cantare l'ultima canzone Bada bambina attenzione per quella già signorina sei prima di salutarvi e di ringraziare devo ringraziare Isabella il nostro punto di riferimento per l'intimo uomo donna bambino e anche articoli per il mare cioè nel senso costumi da bagno teno mare quelle cose da andatevi a postumi a numero due a Trani poi società di servizi L'Usemail in Trani via Giacinto Francia la sede c'è Domenico Ferreri che vi accoglie con tutti i migliori consigli per una sanificazione per una disinfestazione per i condomini insomma se volete fare tutte queste cose qui e poi ricordiamo Delta Informatica saluziamo Ricco De Lucia e Linda in via Istria a Trani per un ripristino di PC e poi se volete anche Bacio Nero con la nuova struttura all'esterno per poter godere di un gelato o di una cosa fresca insomma invia delle crociate 49.5 a Tura a Trani e poi il buon caffè da bere e da gustare lo trovate solo nei migliori bar ed è il caffè salutiamo il nostro Franco Orlandino salutiamo il nostro Raffaele oh hai scappato si si che vuoi fare così non ci sono fare niente ringraziamo e facciamo ancora tanti auguri a quelle persone che oggi festeggono il compleanno sono tantissimi e sono diversi ritorno ancora una volta a fare tanti auguri a Savio Baldassare Alessandra Morano Francesca Pistillo Federica Cosmai Giuseppe Curci Federica Raimo Michele Musso Grazia Lopetuso Rosalgera Centrone e poi ancora per quelli che erano ieri i cumpleanni ancora oggi tanti auguri Antonio Gentile Francesca Pansini Francesco Fornelli Leo Musicco Dario Agrimi Rossella De Laurentiis Paolo Maggiulli Antonia Catino Cecilia Di Lernia l'assessore Cecilia Di Lernia un saluto a Francesco Cancetta Carbone Alessandro Compagnoli Michael Campese Alessia Donato Barbara Di Nunno Maria o Mariella Pellegrino Mina Calace Teddy Di Bari bene domani sarà il compleanno di un mio caro amico gli faccio anzi dopo domani il compleanno di Nico De Lucia della Delta Informatica bene allora ma scusa voglio salutare il mio caro rompiscatole di turno Nicola Pansini del Caffè Italiano voglio salutare voglio salutare ringraziare Franco l'americano che ci canterà per chiudere questa nostra puntata di oggi con Bada Bambina di Little Tony insieme per Bada Bambina Bada Bambina mia signorina sei per ogni donna ci vuole un uomo accanto tutta la notte batto la testa per non pensare a te a te che vivi nel mondo che hai tuoi sogni Tic Tac il tempo va e tu ti svederai ti svederai e a toc un giorno ti innamorerai e ti innamorerai ti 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 toc toc busserai e busserai a questo cuore io e allora chi lo sa se vorrò io yeah Bada Bambina Bada Bambina già signorina sei sì sì per ogni donna ci vuole un uomo accanto ci vuole un uomo accanto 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 se gli occhi di un caddo vedo di notte e leggo del tuo cuore e leggo del tuo cuore con l'amore ci stai giocando troppo hey a Tic Tac il tempo va yes e tu ti svederai Tic Tac un giorno ti innamorerai yeah toc toc e busserai hey hey a questo cuore mio e allora chi lo sa se vorrò io all right ringrazio vi saluto vi do appuntamento alla prossima edizione di radio show canta show disco show tutto show con il trio show vieni qua cicciotto vada bambina vada bambina già signorina sei vieni a salutare e ogni donna ci vuole un uomo a caldo un uomo come lui no mai Tic Tac il tempo va e tu ti sveglierai Tic Tac il giorno ti innamorerai toc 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 costerai ma questo cuore è mio e allora chi lo sa se vorrò io hey Tic Tac il tempo va e tu ti sveglierai Tic Tac il giorno ti innamorerai yeah Tic Tac il tempo va e tu ti sveglierai e tac il giorno ti innamorerai yeah ciao a tutti ciao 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 buona domenica buone stagio a tutti ciao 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 ciao